La notizia circolava da giorni tra le imprese e i lavoratori e finalmente è arrivata una presa di posizione dell'ANAS che ha sbloccato i lavori dell'Agrigento Palermo e dell'Agrigento Caltanissetta, pagando le somme alle imprese per far ripartire i cantieri. Il Consorzio e le società di progetto si sono impegnate a mettere in campo ogni sforzo per sbloccare i lavori, come richiesto da ANAS, con il coinvolgimento delle imprese del territorio. Massimo Simonini, amministratore delegato di ANAS, ha incontrato i rappresentanti di CMC, impresa capogruppo di Ravenna, e delle società di progetto, determinando lo sblocco delle due importanti opere infrastrutturali necessarie ad una più efficiente mobilità e soprattutto necessarie ad accrescere lo sviluppo dell'economia dell'isola. Durante l'incontro i vertici ANAS e le imprese hanno sviscerato le problematiche finanziarie che hanno portato al blocco dei cantieri, determinato principalmente da una crisi generale del sistema. ANAS attenderà adesso le autorizzazioni del Tribunale di Ravenna e procederà a far ripartire i due cantieri entro la data prevista del 15 febbraio. Nei mesi precedenti ricordiamo le proteste e le manifestazioni organizzate da sindaci, comitati civici, sindacati, come l'accorato appello del Presidente della Regione per giungere ad un'equilibrata soluzione che mettesse d'accordo le imprese, i lavoratori, i fornitori, ma soprattutto garantisse l'inizio dei lavori. Sicuramente un sospiro di sollievo per i siciliani.